Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoforte. Oggi vediamo una canzone molto bella di Alex Britti che è Oggi sono io. Bene ragazzi, iniziamo con una premessa dicendo che questa canzone è in mi bemolle minore nell'originale però siccome in quella tonalità è un po' complicata suonarla e questo è uno spazio riservato a chi fa i primi passi sul pianoforte ho voluto adattarla a un semitono più in basso, quindi la faremo, la suoneremo in Re minore. Quindi all'inizio ci sono i primi cinque accordi da imparare che sono La minore, quindi se questo è il Do, Si, La, La, Do, Mi, poi il Re minore proprio, quindi Re, Fa, La Poi avremo il Sol maggiore, quindi andiamo indietro dal Do, Do, Si, La, Sol Sol, Si, Re Poi proprio il Do maggiore Do, Mi, Sol Che è l'accordo che ormai conosciamo bene E poi avremo La maggiore, quindi La, Do, Di, Si, Mi Prima abbiamo visto La minore e poi avremo anche il La maggiore Questi sono i primi accordi e la canzone fa così C'è prima un intro che fa questi due accordi La minore e il Re minore E poi la canzone comincia proprio con il Re minore E non so perché quello che ti voglio dire Poi lo scrivo dentro una canzone Non so neanche se l'ascolterai o resterà soltanto un'altra fragile illusione Se le parole fossero una musica potrei suonare ore, ore, ancora ore E dirti tutto di me Poi va avanti ma quando poi ti vedo c'è qualcosa che mi blocca E gli accordi restano sempre gli stessi E poi va a cambia a un certo punto Mettendo altri accordi nuovi Altri quattro accordi precisamente Che sono Fa maggiore Quindi se questo era il Sol accanto abbiamo Fa Fa la Do Poi avremo Mi maggiore Mi, Sol diesis, Si E poi il Sol che prima abbiamo visto maggiore Sarà minore Quindi con il Si bemolle Sol, Si bemolle, Re Ed infine alla fine avremo anche il Re maggiore Quindi Re, Fa diesis, La E la canzone va avanti così Come vorrei poter parlare senza preoccuparmi Senza quella sensazione che non mi fa dire Che mi piace per davvero anche se non te l'ho detto Perché squallido provarci solo per portarti a letto E non me ne frega niente Se dovrò aspettare ancora Per parlarti finalmente Dirti solo una parola Ma dolce più che posso Come il mare, Come il sesso Finalmente mi presento E poi qua fa Sempre il solito intro Ovviamente poi andremo avanti ancora con la strofa Fino a una parte, sempre rimanendo con gli stessi accordi Fino a una parte dove c'è la parte un po' più veloce Che parte con il Fa maggiore Gli accordi sono sempre gli stessi Vi faccio solo ascoltare come va avanti Preferisco stare qui da solo Che con una finta compagnia E se davvero prenderò il volo Aspetterò l'amore, amore sia E non so se sarai tu davvero O forse sei solo un'illusione Però stasera mi rilasso Penso a te E scrivo una canzone Dolce più che posso Come il mare, Come il sesso Questa volta lo pretendo Perché oggi sono io Perché oggi sono io Bene Come abbiamo visto anche questa è una canzone Abbastanza semplice da suonare al pianoforte Io vi lascio comunque in descrizione Il link su dove trovare il testo con gli accordi Poi due link per imparare gli accordi al pianoforte Per fare i primi passi Ed in più la diteggiatura per entrambe le mani Se voleste accompagnarvi anche con la mano sinistra C'è una puntata che ho dedicato proprio a come poterlo fare E quindi vi lascerò il link anche di quello Ciao ciao Alla prossima